L'acqua è la sostanza da cui traggono origine tutte le cose. La sua scorrevolezza spiega anche i mutamenti delle cose stesse. Questa concezione deriva dalla constatazione che animali e piante si nutrono di umidità, che gli alimenti sono ricchi di succhi e che gli esseri viventi si disseccano dopo la morte. Acqua di monte, acqua di fonte, acqua piovana, acqua sovrana, acqua che odo, acqua che lodo, acqua che squilli, acqua che brilli, acqua che canti e piangi, acqua che ridi e mungi, tu si la vita e sempre fuggi. Acqua tanta e benedetta, acqua che bevo nella stanzetta, tra una lettura e una lezione, tra una strimpellata e una riflessione. Acqua che disseti e che ristori, acqua che porto con me fuori, sempre nella mia borraccia e senza non so come si faccia. Acqua che scorri nella bellezza, acqua così forte nella delicatezza, acqua che esigi rispetto e cura, acqua di vita, se limpida e pura. L'acqua è un diritto di base per tutti gli esseri umani. Senza acqua non c'è futuro. L'accesso all'acqua è un obiettivo comune. Essi è un elemento centrale nel tessuto sociale, economico e politico del paese, del continente e del mondo. L'acqua è democrazia.